L'amera importante della storia, parlente lei, con le battaglie vinte nella gloria, per le sue strade, il suo profumo ti conquisterà, il bianco rosso, il colore dell'identità. Mi sveglierai con le affannate corse sulle spiagge, con un sole che ti scalda il cuore delle sue tante facce, ti dà la grinta per rialzarti se tu se ne guardi, ti senti forte perché la forza terrà da lei, grazie Marletta. Buongiorno, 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 buon santo Stefano a tutti quali di voi, oggi è 26 dicembre, fra due me, se non preoccupare, buongiorno, oggi è 26 ottobre e nonché oggi è il compleanno di Luigi, mio fratello, auguri auguri di vero cuore, fratello, quando fai? 46 anni Luigi, mamma mia, come cacchio passa il tempo. E voglio fare anche gli auguri a Nicola, Nicola Cardone, un altro componente di Barlitti da Vesta, anche se ora ha preso un po' il largo perché il ragazzo deve studiare ed è giusto che deve studiare prima di pensare a Barlitti da Vesta. Auguri Nicola di vero cuore a te e a un baluic, che oggi festeggiate il 26 ottobre siete nati, auguri, auguri, auguri. Questa è la stazione stamattina e Forza Barletta, 100.000 voci in coro, che è bello, è bello. Pullman, c'è chi parte, c'è chi viene, cari amici, vedete? È bellissima, è bellissima, la stazione è un punto di partenza e di arrivo. Lo so Michele, è bravissimo, l'importante è esserci. Bravo Michele, grande, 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 Michele, ci mi fai, ci mi fai, ci mi fai, ci mi fai, Michele, io e Michele, ci mi fai? Michele, sei d'accordo? Eccoci, ci mi fai. E' presente la luna e sabato sera, ti intendo quella vera Ci va a fare un selfie, ciao Mickey E' presente le stelle e le torri gemelle, quelle che non esistono più E se ti parlo di calcio, e se ti suono un po' il banjo Dici che sono depresso, che non sto nel contesto, che profumo di marcio Un saluto a tutti quanti voi che state scrivendo Ho visto Anna, ho visto Giuseppe, ho visto l'altro Gaetana Buongiorno Gaetana, buongiorno a tutti quanti voi Lella, con la nonna Pina, auguri di buona guarigione alla nonna Pina E a te Lella, che hai un cuore grande, un bacione, un abbraccione Non vedo l'ora di vederti E niente ragazzi, cari amici Oggi è una giornata un po' uggiosa Non uggiosa, ma perché non piove Uggiosa non è il termine giusto E' un po' coperta, un po' cupa Bravo, bravo Lello La parola giusta è cupa E' un po' grigia Non vedo che può spuntare il sole Speriamo, perché il sole di solito esce verso le 8 e mezza 9 Il bel sole Noi siamo alla zona della scuola Musti Dove fanno di tutti i cani, il pipì Non vi dico che cosa fanno E nessuno vi dice niente Perché veramente è uno schifo E' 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 un testo bellissimo ragazzi Veramente Buongiorno Pasquale Signorile Buongiorno Grande Pasquale Amministratore di Barlettani Grande persona Pasquale Ciao Pasquale Anche a te un salutone, un abbraccione Vedi noi non siamo gelosi Noi siamo, vedi Io e Pasquale ci conosciamo da una vita E collaboriamo in tutto e per tutto Non c'è nessunissimo problema E' una cosa bella, proprio quella che deve essere Che ognuno di noi deve fare il suo Senza avere invidie, gelosie Se si può collaborare noi collaboriamo Giusto Pasquale Ciao Lilli, buongiorno Libererà Bravissimo Qui alla gente ha bisogno d'amore Buongiorno Giuseppe di Vitondo Nel nome di chi si ripete la storia Soldati all'attacco per quale vittoria Abbatti il nemico non credi al tuo Dio Ma il terrore è lo stesso Identico al tuo Come si fa? Continuare a vivere Quando il mestiere è dover uccidere E puoi fuggire Nasconderti finché vuoi Sarà difficile scappare da ciò che sei Sì Pasquale è la verità che ho detto Pasquale Ciao Angela Non esistono le armi per aver ragione su di me Sparo solo le parole da un'arma che non vuole Uso solo la mia voce Per liberare Libererà Libererà La gente ha bisogno d'amore Libererà Libererà Che di amore è un solo pietà Libererà Libererà Che la gente ha bisogno d'amore Libererà Libererà Che di amore è un solo pietà Vedi cosa si fa per evitare il sepacolo rosso? Ciao Andrea Buongiorno Buongiorno Andrea Il sole sta? Eh passi Questa è la grande piazza Roma Antica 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 Piazza Questa è stata spostata Il nome è stato cambiato il nome Via Piazzo Aldomoro Abonem Di un grande politico Di una grande persona Libererà Libererà Grande Aldomoro E niente cari amici Salutiamo salutiamo tutti quanti voi Che io Nello Rosso vi augura Il meglio del meglio come al solito Dopo aver ricordato di fargli auguri A Nicola Cardone E soprattutto a mio fratello Luigi Che oggi compie 46 anni Auguri auguri Da tutti quanti alla famiglia nostra Da tua figlia Suami Che ti vuole un mondo di bene E niente Io vi auguro il meglio del meglio Sempre Oltre a Luigi e Nicola Che oggi comino gli anni Anche a chi festeggia Chi festeggia qualsiasi ricorrenza Li facciamo tantissimi auguri Ecco qua Tu sei un pezzo di me Tu sei un pezzo di me Di me Di me No di me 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 Questa è Il grande La grande La grande Piazza Caduti Grande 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 E niente dai ragazzi Vi auguro il meglio del meglio Oggi è giovedì Ieri c'è stato il campionato Non è cambiato niente Grande Napoli Grande Juve Grande Inter Soprattutto il Milan Ha avuto Ha avuto Una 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 Come dire Un po' di orgoglio in più E ha vinto a Chievo Una bella partita Sei un pezzo di me Barletta Sei un pezzo di me E con questo Vi saluto e vi auguro Una bellissima giornata Vedete il sole Come dice Michele Sta uscendo Vi auguro E non che lo dico sempre Vi auguro Il meglio del meglio Ma sempre Ma veramente Un saluto a chi Purtroppo Sta nel letto Per vari motivi Una pronta guarigione Di vero cuore Dall'Ele Rosso E tutta Barletta Vesta Ragazzi Preparatevi Che faremo un bel karaoke Con Faremo delle bellissime Delle bellissime serate Che vi Ci saranno Ci sarà divertimento A go go E poi vi farò Vi farò presente Di tutto Il palinsesto Tutta l'organizzazione Vi diremo Come e dove Se siete Se siete Se siete Dei nostri A noi fa piacere Come al solito Buona giornata a tutti Un saluto a chi Mi ha scritto E non ho salutato Scusate Non è perché Non è perché Vi ho dimenticato Facendolo apposta Perché Purtroppo Sono da solo Oggi Ecco Michele Che riprende il lavoro Qui siamo A scuola mia Io Vado a bucicare Buon pane Buongiorno a tutti Barlitti Amici Ciao ragazzi